Oh, Pippo, non c'è nessun altro nome che mi viene in mente se io dico Pippo è solo lui. Pippo Baudo, si sa, mi vuole, me l'ha detto Pippo Baudo, lui mi vuole per condire la lumenta in tv. Ma Pippo, cosa ti è venuto in mente? Non ballo come Lorella, la più carina, gli faccio l'attrice, mi chiamo Francini. Quindi, che faccio? Con un bel lichino vado, vi saluto e torno al cinema, oppure resto qua? No, resto, ok. Detto che cercavi una cantante, ballerina, una subredda per la domenica in tv. Pippo, io non sono una subredda. Pippo, io non sono a Ter Parisi. Se dico, chica, chica, che fatto fa? Ti porto un bagaglio di granulità. Comunque se io vivo veramente, se tu vuoi posso fare tutto, posso fare quasi tutto, posso cagare, posso ballare, posso fare una spaccata, plasma, mia tua immagine, somiglianza. Sono pronta, Pippo, mi metto in gioco, porta qui dentro la domenica, la domenica. Sono pronta, Pippo, andiamo a braccio, portami dentro la domenica, ma sia chiaro, eh, che sia la domenica. Pippo, andiamo a braccio, portami dentro la domenica, la domenica.